Questa montagna senza nome è conosciuta come la montagna senza nome. Essa è alta ben 30.000 piedi. Ci sarà mai qualcuno che oserà scalare la sua vetta e ottenere il diritto di darle un nome? Beh, e quello cos'è? Ma è Topolino! Topolino, perché corri verso quella torre ingannatrice di neve e ghiaccio? Perché quando arriverò in cima le darò il nome della mia ragazza, Minnie! Buona fortuna! E non dimenticare di proteggerti la testa! Spostati, tira tardi! Caspiterina, ma chi ti credi di essere? Levati dai piedi, brutto dopo! Sarò io e nessun altro a dare il nome alla montagna, vuoi vedere? Allora è una sfida, vuoi fare a gara, eh? Silenzio, zona valanghe. Pericolo. Nessuno arriverà in cima prima di me, tantomeno quel guarda di calzetta di Topolino! Basta così! Ti faccio vedere io! Aspetta, Pietro, non vuoi una foto, ricordo? Oh, d'accordo. Fa un passo dietro. Ancora un pochino. Si scende, signore! Adesso io la faccio a te? Va bene, va un po' più dietro. Ancora? Attenti all'orso, pericolo. Nessuno prende in giro Pietro! Non fotografi la tua foto? Oh, no, no, no! Lasciami! Mettimi giù, ti prego, no! Benzina! Ehi, non mi ha pagato! Ehi, non mi ha pagato! Che diavolo succede adesso? Largo! Non andrai da nessuna parte senza di me! Gondola, signori! Non è arrivata l'ora di scendere, Topo! Attento dietro di te! Oh, avanti, ma per chi mi hai preso è un vecchio trucco! Così impari a stare più attento! Ehi, ma pensa un po', ho vinto! Sì, sì... Pavoneggiati finché puoi, tanto quando avrò finito con te, nessuno saprà mai che sei stato tu ad arrivare per primo! Lo saprò! E lo dirò a tutti quanti! Ma come hai fatto ad arrivare qui, come faccio sempre! Ho preso la funivia! Ma guarda un po'! Dopo di te, amico! Scendi di nuovo! Zona valanga, silenzio, pericolo! Beh, poteva andare peggio! Oh, oh! Dedico questa montagna a te! Oh, Topolino!